E mi scusa, cosa beve Odrio? Abbiamo dovosto decritto in fraesca lento E non c'è il capo? Allora Ecco bravo, grata del grante Fermi tutti, servizio igiene e sicurezza Non c'è l'ambiente di lavoro Ora il distintivo, sono Beppi, Mohamed e chi mi pare che non si mi amassa le regole Tanto per scommiziare, diavolo, cambi, altri, tutti so Ah, stamattina mi sono svegliato con una voglia di fare una multa a Vara Cosa è tu? Questo ponteggio qui ha le intrighe strane in piedi, cosa sia del 15 di giotto? A me dico che se scuole un muraro, apetta su tutto e dopo se che scappa il morto cosa facevo? Ma no Ah no, ti dici, e dopo chi sei che va in galera? Chi tre segniotti ha insieme a Duri e Rece? Vignerzo? Ah, manco mai che vi portare i schemi Ah, no No, stia, noi siamo me qui, diavolo, cazzo E non ti vedi? Ma stai chi? Che schemi sei? Non so Ma che vi ho il Pimus? No Ma che vi ho fatto il corso? Ma no Ma che impresa sia io dei selvati? Se è per colpa di imprese come le vostre, d'extracomunitari che si rovina tutto il mercato Fanno parlare dei mori e dici a chi, là, che cerca il merito Vara, non sei per cattiveria, però adesso la vita ha trasso tutto Ma perché? Ma tutto, tutto Voglio stare in nessun mese, ti sento affessionato, a me non mi iniziava un cazzo, d'altro capito? Mi stamattina mi sono svegliato, inrabbiato nero e non so se si vede, ecco Vara, mi vi altri, assi una banda dei selvati, che vi sapparia e vi sapparia a tutti Perché proprio, vara, mi fa il spavento, diavolo, cazzo Adesso ti cominci a amare i tuoi uomini e dici a chi veniva, perché mi qua porto tutti in galera, capito? Capito? Allora ciò, che sia un miracolo, vare, si cominci a muovere il culo, i quattro signori insieme, ah, ecco Lei che finalmente facciamo un applauso che si è veniva, lei Allora, adesso, un mese passato, voglio farvi la multa, mi ha detto un osetto che capì un parlo dei boss, dei clienti, sono in cane, ma Adesso voglio dormire, così siamo a posto, ecco Ma avanti tranquilli, che ho bisogno, facciamo Ma buon Mi cato e mi bevo da solo e gli altri vanti Ehi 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 Ehi